Crostatina del mulino bianco con confettura di albicocca e di fragola Allora, allora, adesso faccio una scherza a Uva Ryan Uva Ryan? Sì, cosa c'è? Giulia, Giulia! Ehi, ragazzi! Oh, c'è Antonio! Che state parlando? Della mulino bianco Oh, basta! Ah, del progetto della mulino bianco Hai inventato tu il progetto Non so perché se Scusa, Antonio Non fa niente Ai ai ai, mi hai fatto un po' male No, perché ti ho guardato e all'improvviso Bush e sei caduto così Non è che è un potere Non lo so Aspettiamo, guarda Paolo E non funziona! Adesso guarda Giulia Non funziona, adesso guarda te Ti ho fatto così Con la cosa finta Allora Tipo così Mulino bianco È una Una scemenza Sì, è una scemenza Guarda, tutti abbiamo detto Mulino bianco Bene Quando i mulini erano bianchi Paolo disse Paolo disse Voglio avere le gommine della mulino bianco A novembre Oh, me la sono arrivate! Giulia, Giulia! Allora Ti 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 Ti